La vampira Mi simbroglia la tua chioma tra le dita, che ogni tanto mi appare come un nido di vipere velenose. Le tue labbra seducenti si insinuano nel mio ventre e poi più in basso. Ti appartengo, oh sì che ti appartengo, come l'anima che si insaporisce di un profumo lascivo e il gioco di sguardi tu mi fai, così che ammalato d'amore per te, io soffro all'inferno dolce del tuo peccato.